Ma ti levi, a spingere! Piano, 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 occhio a Max, qualcuno che gli ha un occhio! Piano, piano, occhio a scopo! Da sopra, Sergio, da sopra, da sopra, Sergio! Sergio, da sopra! Sergio, riprendi, Sergio! Ehi, braccio! Ehi, braccio! Vai, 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 vai! Piano, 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 portatale! Piano, piano, siete degli assassini! Piano! Piano, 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 piazza, piazza! Torno con la mattina, parlo! Piano, piano! Mario! Non, no, l'ho a terra mi ho portato! Lasciate le ragazze! Lasciate le ragazze! Lever biskifaz!